Ehi No, non posso stare calmo con le mie parole No, non posso perché nessuno le vuole La tana del frerito Ciao, broderino Vediamo, vediamo Bene, vedo che canta lei Sì, basta però Grazie, che incola, grazie mille Oh, mi sta facendo entrare, mi sta facendo entrare, attenzione Ma metti in che senso nel live? Attenzione, attenzione, vediamo se ce la faccio ancora Ragazzi, allora adesso stiamo... Eccoci, ciao Giorgia Ciao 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 Giorgia, ascoltami Scusami il disturbo, sono in live su Twitch Sono un artista, sono un cantante Sto facendo questa live su Twitch perché a mezzanotte esce Esce il mio nuovo singolo E insomma sto cercando un modo per farlo conoscere alla gente Per cercare di renderlo famoso Insomma entro nelle dirette, faccio l'esibizione in live E chiedo un po' alla gente che cosa ne pensi in maniera molto onesta Se per te non è un problema Ti spiego Io faccio musica da... Non so che tu che genere di musica ascolti solitamente Io sono molto lontana probabilmente dalla musica che fai te Io sono una fan di Lana del Rai Ok, ok Sì no ci sta Io ti dico faccio... Mi piace molto la musica rap Però faccio anche musica pop, chill Insomma faccio musica di un certo spessore Poi adesso ti spiego la nuova canzone che deve uscire È abbastanza forte Ma porco diaz Ma porco diaz, porco Porco diaz, porco diaz, porco Ma mi ha cacciato o... Cazzo mi ha proprio... Mi ha proprio cacciato fuori Cazzo mi ha proprio... Mi ha proprio porco diazato fuori Ma... Una motivazione di ciò Scusami Raga, non vedo più niente Ma cosa non vedo più niente? Non so se voi mi vedete ma io non vedo più niente Eh no, la rimando Dite che c'è stato un piccolo problema Non so Non capisco cosa è successo Eh Sì Giorgia scusa Mi ha avuto un piccolo problema di linea Ascolta ma io non ti vedo Mi vedi? No Cioè ti vedo bloccato Adesso ti sento ma non sentivo e non vedo più niente Mi vedi adesso? No Voi lo vedete Se lo vedete va bene Cioè se non lo vedo io è lo stesso Non mi vedi? No Però mi senti? Sì Ok Quindi non vedi assolutamente niente? No Cioè vedo la tua faccia bloccata Ok Quindi non vedi nulla? No Ma loro dicono che ti vedono Quindi Va bene Il problema è mio Ok Boh Mi sembra strano che tu non mi veda Ti giuro Cioè la faccia è bloccata Ti è bloccata col microfono così davanti Ok Vabbè Comunque ti stanno vedendo tutti Ok No L'importante è quello L'importante è quello Ok Ok no Forse non mi vede davvero Va bene Ok No Ti spiego Io Faccio Ti stavo dicendo appunto Cosa ho fatto raga Che cosa ho fatto? No Vabbè Mi stavo cercando di sincerare Che non Che non mi vedessi No no Ci sta Ci sta No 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 Infatti Mi fido Mi fido ciecamente Mi fido No ti spiego appunto Ti stavo dicendo che appunto Faccio musica per Faccio musica per passione Spero che in futuro possa diventare un lavoro Ma credo come tutti Insomma In quello che fanno E appunto Io ho scritto una canzone Che parla molto del mio passato Che insomma Non è stato proprio Rosa e fiori E volevo Volevo cantarla Quando l'esibizione in live Ci saranno probabilmente Delle sbavature Perché ogni volta Mi commuovo Insomma Mi emoziono Però Credo faccia parte anche Dell'esibizione Insomma Sentire proprio Quella voce che gratta Quella voce proprio Che sente Quello che sta facendo Se per te non ho un problema La canta Mi fa sapere un po' Cosa ne pensi Va bene? Beh Mi senti? Sì Mi stai mandando a fanculo No ti stai mandando a fanculo Sto parlando Dai va bene Ok No assolutamente Ma sei tranquilla Ci mancherebbe Non so mica un pezzo di merda Faccio questo nella vita Non è che sono un fanculiere Ma perché io non ti Eh lo so Infatti per questo la gente Dice cose che non Dice cose che non so Sì vabbè dai dai Fai stessi pazzi Ma ok Guarda che c'è nel senso È un pezzo abbastanza Un pezzo abbastanza serio Non è un Cioè non è una cazzata Nel senso C'è Ci vuole Ci vuole un certo Mood Vabbè Grazie per i beat Calmo sotto le coperte Ma non so cosa si fa Per vivere Questa vita Questa vita vuole me la sola No non posso stare calmo con le mie parole No non posso perché nessuno le vuole Ora non posso stare con te No non posso Non posso stare con te Lo dico Sono bravo Sono un pervertito Te lo dico Sai che mi fai schifo Ora non posso stare più calmo Sotto queste coperte Che fanno male Ma non fanno bene Ora voglio Ora voglio Il mio bene Metadone, poi mi guardo allo specchio e dico che è sto coglione Basta? Sì Lo sai che io sono una ballerina? Ora sì, perché? Posso far parte del tuo video ufficiale? Guarda, ti dico, io sono gay E quindi non hai ballerina perché sei gay? No, c'è, ti spiego, in realtà ne avevamo pensato a una coreografia, cioè, non so se hai presente le giraffe Sì Cioè, io con i videomaker abbiamo parlato molto intensamente di questa ipotetica scelta di marketing E pensavamo a un ballo tra, in un ballo allo zoo Cioè, non so come dire, è una coreografia molto particolare, pensavamo a qualcosa di più Gettonato Io anche sono molto gettonata Sono anche un po' Un po' un animale se voglio Mi stai sottovalutando? No, nel senso Non l'ho capito molto questo, questa allusione, devo dire non l'ho ben, non l'ho ben concepita In che senso? Sei un animale, scusami Siamo tutti animali, no? Sì Ma anche tu sei un animale, quindi se vuoi fare video con gli animali io posso fare parte del video Sì Di base è un sì Diciamo di altezza è un porco di yaz Ti spiego Allora, sono No In chill Allora Allora No, ti spiego Non è una questione di animali, non è una questione di zoo, non è una questione di safari park Non è una questione di vita o di morte, insomma È una questione, cioè che il video io avevo intenzione di farlo con determinate persone Che magari facessero anche determinate cose Va bene, allora in bocca al lupo Tu volevi partecipare a questo video? No, no, basta, non voglio più, grazie Ma come no? Basta, mi sono proposta Sì, ne fa Tutto ok? Mi vorranno degli altri? No, ma No, cioè Aspetta Possiamo parlarne? Ascolta Allora Facciamo un piccolo respiro Entrambi Ok, buttiamo fuori tutte le bad vibes Buttiamole tutte fuori Mamma, io non ti vedo Cioè, capisci? Sto parlando a un muro Guarda, se mi vedessi Staresti parlando a una merda Quindi secondo me può essere solo che un glow up Vabbè Bene, me li so Non c'è da dispiacersi Cioè Sono nato così Tranquilla Tranquilla No, nel senso Io non è che sono contro niente Cioè, se vuoi partecipare Cioè, tu che tipo di ballo fai? Io faccio tutti i tipi di ballo Dipende da Da tante cose Dall'energia Che c'è intorno a me E dato che questo pezzo mi ha trasmesso tanto Ho subito pensato che Che volevo ballarlo Ok Non so perché ma Non so se hai mai letto i piccoli brividi Più o meno la sensazione analoga Ma comunque sto bene Ehm No, allora Sì Ma cioè Che emozioni ti ha fatto provare Questa Questa cosa Questa canzone Eh ma tu non so se conosci il mondo della danza Lo conosci o non lo conosci Sai benissimo che le emozioni che si provano nel mondo della danza Non sono spiegabili a parole Quindi non posso spiegartelo Per questo ho detto subito Voglio far parte del suo video ma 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 dato che io credo molto Nelle Nel subito Nel qui e ora E E tu nel subito Mi hai Lasciata fuori Penso che Sia giusto che adesso Le nostre spade si dividano per sempre Ehm Ok Va bene L'hai romanzata L'hai romanzata bene Ehm Va bene Mi spiace Cioè Sono contento che tu abbia provato delle emozioni Con la mia Con la mia musica E Spero un giorno di poter Fare un'altra canzone Che ti faccia emozionare Ci vedremo a Sanremo Quando io farò la ballerina della Rai E te verrai a cantare Ci ritroveremo un giorno O ci ritroveremo Primo o poi Va bene Grazie È stato un onore Grazie Giorgia Veramente È stato È stato Un onore Anche per me Spero di non essere rubinato Non so se tu mi stia rubinando Non so cosa voglia dire Non lo so Vabbè Sono un po' bionda Mi vedi? Sì Puoi allontanarti un po' Non lo so Veramente mi Sento un po' Suggezione Sì Ma secondo te Ti faccio una domanda Sì Dato che abbiamo parlato solo di te In tutto questo tempo Sì Secondo te ho gli occhi verdi O gli occhi marroni? Perché non lo riesco a capire? Vorrei avvicinarmi Ma ho paura che quegli occhi mi divorino Non so se Gli occhi Bionici Marroni Ok Perché? Di che colore pensi di averli? Non so Dipende dalla luce Ora? Non lo so Dimmi tu Palissandro Per me è palissandro Non so se conosci questo colore No Sono bionda Beh Tingiti i capelli Di un altro colore No Perché io Io ho L'anima bionda Io sono nata a Castana Vedi? Il cazzo di anima bionda Quando stavo con il mio ex Io gli dicevo Devo farmi bionda Perché ho sentito di avere L'anima bionda E da quel momento E da quel momento È diventato l'ex Immagino È meglio che tu non lo sappia No Infatti Vorrei far la domanda Ma Non so perché provo Quella sensazione di Attanagliamento Mettiamola così Romanziamola in questo modo Come è successo dietro? Non immagino Perché se davanti La situazione è questa Dietro può solo che peggiorare Non so Ogni tanto Sì vedono cose strane Ah Beh Insomma Il mondo dei balocchi Gli serva Un sacco di cose Un sacco di cose Sì Il paese dei balocchi Questo non è il mondo dei balocchi Questa è la realtà Questa è la realtà Questa è la realtà Infatti Meno male che la realtà La finzione sarebbe solo un contorno Leggiadolo Va bene La finzione è solo una parte di realtà Che si ripete nella storia Sì Di base Sì Di base La penso anche io così Magari l'avrei detta in maniera diversa Ma Concettualmente Secondo me regge Va bene Sai altro da dire? Altre domande da fare? Se no No Tanto in bocca al lupo Per il tuo pezzo Grazie In bocca al lupo anche per la tua Carriera da ballerina Grazie Ok Cacciami Come faccio? Non ti vedo Ah Tu non mi stai vedendo È vero No Sinceramente Ok Aspetta Ho capito come fare Ciao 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 Grazie Qualche seconda Che animo di socia Da tutto questo Che animo di socia Che animo di socia